Giacomo Santini, 48 anni, agente di commercio, risiede a Carrara con la moglie, quattro gatti e un cane. Ha deciso di candidarsi col Movimento 5 Stelle perché da questo progetto ha portato avanti con passione e convinzione da semplici cittadini che sarà possibile un passo alla volta ricostruire la nostra città e il nostro territorio. Sogna con De Pasquale Sindaco, una città amministrata con onestà, buonsenso, merito ed equità e tutto ciò che di meglio una comunità coese determinata possa esprimere.